Buonasera a tutti, benvenuti per l'ultima puntata serale del 2023 con Tony Rapisarda, buonasera. Buonasera. Un ospite speciale, è tornata la nostra Francesca Farina. Eccomi qua. C'è tu. C'è mancata, ci sei mancata, Fra. È da un po' che non ci vediamo qui con te e devo dire che sono stata molto contenta non appena ho saputo che Tony sarebbe stato qui con noi, anche perché è passato un anno esatto. Febbraio. Quando abbiamo fatto la puntata insieme? Febbraio. A febbraio? Sì. Ah, era febbraio, vabbè, io mangio pane scuddato. Chiddu fu. E quindi, insomma, sapere che ci sarebbe stato lui nuovamente e sapere che come ospite speciale ci sarebbe stata Francesca, per me è stata una grande gioia, perché sta andando molto bene anche la nostra Francia, ora ne parliamo. Oltre che Tony, insomma, quando torni a Catania ci vieni sempre a fare questa sorpresa. No, mi stai a Catania. Faccilo, Così neurici su. C'è tu. Sei tornato ufficialmente? Sì. Allora, sediamoci ragazzi, che così facciamo anche un pochino di conversazione. Sei tornato ufficialmente a Catania? Sì, ora mi torno più, no, vado a Catania. Altro che a Catania a Dubai, caliamo a Catania ufficiale, non se ne... no? Quando serate facevo io. Certo che me lo ricordo, devo dire la verità, con Tony Rapisarda serate ne abbiamo fatte tante, pizza e spettacolo, cene e spettacolo, c'era sempre tanto... Quindi si riparte? Dillo forte e chiaro che lo vogliamo. Si riparte, siamo contenti, sono contenta anche di vedere questa bella amicizia che c'è anche con Francesca, quindi sono sicura che comunque anche eventi insieme ce ne saranno tanti. Sì. Ci saranno tante belle novità, ragazzi, tenetevi pronti perché finiamo il 2023 col botto e apriremo il 2024 con un altro botto, anche perché con Francia abbiamo una serata imminente all'inizio di fine gennaio, Il 23 Il di 23, gennaio. esatto. La scena spettacolo. in occasione, lo sanno che sarai... Ma in quell'occasione farò il compleanno io! Capito? Certo. Quindi si festeggia alla grande. Va bene, direi anche che questa sera ci sono tante novità. Tony ha portato anche delle comparse del suo video questa sera, giusto? Sì, vero, Vero è, che dopo le facciamo arrivare qui. Franci questa sera ci regalerà in anteprima? Ma sta per uscire e stasera la farò sentire in anteprima, femmineggia o masculiggio. Chi nasci? Ragazzi, qua ci sono cose belle. Fiocchi. Quindi già qua avete capito che si tratterà di... Ma la gravidanza non è mia. No. Attenzione, la gravidanza non è mia, saranno le vostre. È giusto chiarirla, perché detta così Certo. poteva sembrare che era il dolce. No, bastano quelli che ci sono, giusto? Certo. Basta. Poi insomma, per gli altri. Va bene, io direi di iniziare a cantare. Tony, apriamo la puntata? Che ne dici? Come iniziamo stasera? Vogliamo iniziare? Iniziamo con quella. E allora le comparse le facciamo entrare subito? Certo, però dovete fare il giro, ragazzi. Fate il giro. Quando è uscita la canzone? Un mese fa. Quindi da un mese è uscita la nuova canzone di Tony Rapisarda, che già potete trovare anche su YouTube, ovviamente. E in occasione della puntata, che questa sera la canteremo qui anche su Bella, lui ha portato due comparse. Chi sono loro? Allora, sono tutti e due i miei nipoti. Tu lo sai che mia moglie non vuole che mettiamo persone strane. La gelosia. La gelosia. Brava, bravissima la moglie, brava. A secoli sono arrivati. Allora, i due nipoti, ma sono fidanzati, giusto? Presentiamoli, Tony. Allora, Gianluca. Laura. A Laura Canusci, una Canusci. Canusci, ok. Posso conoscere. Ecco, quindi abbiamo Gianluca, quindi il nipote è Gianluca. E Gianluca sì, è mio nome. Laura è la fidanzata di Gianluca, quindi nipote acquisita. Cosa avete pensato, ragazzi, quando ha deciso di farvi intraprendere questa via di artisti sotto il punto di vista di attori? Aspetta, mi ha invaso Laura, che si è vergognata. Dicevi, Laura? Molta vergogna, devo dire. Però comunque siamo molto contenti per lo zio, che comunque lo fa con passione, e speriamo che comunque
continua questa sua carriera. Ah, voglia, voglia. Qua non ci fermiamo per niente. Va bene, la presentiamo? Sì. Dai, iniziamo a cantare? Ok, dai. Ragazzi, mettetevi anche voi qui vicino allo zio e si inizia con Tony Rapisarda. Yeah, Catania, Napoli, Tony Rapisarda, Luca Blindo. E stasera voglio solo a te, nonne. Stasera pensiamo a te, perché sei magica. Tutte stelle ci rubano a te, perché sei fantastica. Quando balli di sta musica, tutto il corpo fai vibrare. E se canto non ti guardare, perché sei bella tu. Basta amore soltanto mio, e mi sento un'ansia a te, non ti sta niente si volete mai. E stasera resto insieme a te, perché sei magica. Tutte stelle già rubavo a te, perché sei fantastica. Stasera voglio solo a te, brindiamo per st'amore non è lontano, rumore e te, mi piace quando sei geloso, te passi ma manna fuori, ti sposo non mi tuoi, tatuato in corpo gore. Quest'amore è soltanto mio, e mi sento un'ansia a te, non ti sta niente si volete mai. E stasera resto insieme a te, perché sei magica. Tutte stelle già rubavo a te, perché sei fantastica. E stasera te voglio forte, scritta a te, ridi e battita, sei magica, la voce tua è musica, pure lontano ti sento, un calore tuo mi avvolge, un litro in te respira, così per tutta la vita. Quest'amore è soltanto mio, e mi sento un'ansia a te, non ti sta niente si volete mai. E stasera resto insieme a te, perché sei magica. Tutte stelle già rubavo a te, perché sei fantastica. Grazie. Il brano del nostro Tony Rapisarda. Complimenti Tony, abbiamo bisogno di questo, di allegria, di movimento, di ballo, di bella musica che ci fa Bella, star bene. bella. Ma anche perché quando ci sono i complimenti per le donne, Vero? noi siamo sempre più bella. La verità, quella è. Grazie ragazzi, se volete Quando potete le canzoni rimanere sono qua. dedicate a noi, sono sempre quelle più belle. Esatto, i ragazzi sono usciti così, va bene così. Va bene comunque. Diciamo la verità che noi donne quando abbiamo quei brani dedicati ci sentiamo anche, come dire, molto grate, no? Per questo, anzi lo dovete fare più spesso, ecco, diciamo così, molto più spesso. Tu lo sai che io faccio tutti questi tipi di canzoni. Vero. Sì, dovete cercare tutti i brani di Tony, anche perché Tony canta veramente da tanto tempo. Chi lo segue da tanti anni lo sa, lui adesso è stato lontano per lavoro, è stato a Napoli e quindi adesso ha deciso di ritornare a casa madre, come si suol dire, anche perché poi dopo un po' la terra manca, no? La propria terra. Sì, certo non manca. Casa propria, Sì, cioè, sì, manca. a prescindere di Tu questo. lo sai che manca perché Catania è Catania. È vero. Infatti la mia canzone che tu l'andisco, secondo me Sì. è sempre Catania. È vero, è così, è inutile. Si torna sempre così, si gira, si rigira, però poi casa è casa. Bene, sono contenta anche di questa bellissima notizia che ci hai dato. Ma senti, adesso questa è uscita da un mese, ma stiamo in preparazione di qualche novità? Sì. Ci sono novità in... Quella grossa, novità è quella grossa. Scusa, ma tu non mi puoi lanciare la pietra e poi tiri la mano. No. Un pizzichino di qualcosa? No, Niente. non lo posso dire. Vabbè, lasceremo il 2023 sapendo che c'è qualcosa di grosso. Ok. Grandissima cantante di Napoli. Ci sarà un duetto?
Va bene, ok, abbiamo scoperto che è una voce femminile, non ho già detto niente. Va bene, allora, visto che qua però abbiamo un'altra... A parte che Francesca, io lo dirò sempre, è una ragazza con un cuore grande, a prescindere da tutto. Ragazzi, io ho il piacere di, a parte i social, che tutti quanti la conosciamo dietro un social, dietro TikTok, perché nasce così, Francesca Farina ci ha fatto sorridere a tanti e tanti nei momenti un po' tristi, a prescindere da tutto quello che si può dire, ha dato tantissimi sorrisi con il suo modo di essere, con questo carattere frizzantino, peperina, e a parte questo, ragazzi, è una ragazza che merita veramente tanto, quindi io sono contenta perché lei è riuscita con i suoi piedini a intraprendere una strada e si merita tutto quello che sta facendo, perché ha questo carattere così e se lo merita. Quindi Franci, io ti auguro sempre il meglio. Grazie. E questo te l'ho sempre detto, perché sei veramente una ragazza che merita tanto, e con la sua voglia di vita e di dar vita e sorrisi agli altri è riuscita anche a creare dei brani. Con questi brani sta andando avanti. Ora c'è da poco che è uscito questo nuovo brano Da Catania a Dubai. ecco, Capaffari. Questa è uscita da un mesetto. Ancora è fresca? Sì. Anche questa 3 settimane di preciso. la facciamo ascoltare? Certo. Che ne dici? La proponiamo al nostro Ma pubblico? c'è qua si banna. Tu preferisci Catania o Dubai? Meglio sempre Catania. Non Io si una volta può. ogni tanto volessi battere per Dubai, Allora, già veramente. c'è, già signor Tubato. No, che parto solo per vai. No, io vorrei partire a Dubai. No, invece niente. Rimango a Catania a mense vai. Una tragedia. Andiamo. Parli di noi, ma che ne sai? Sei sempre pronto a entrare nella mia life. Troppo invidiosa, forse gelosa, e ti nascondi dietro un profilo fake. Angiuti a tutti con i commenti, ma si tacca utile dare inerenti. Scegli tu, la gelosia ti fa male alla testa. Parli di me ma di tu chi ti interessa, e mi commenti che non saccio cantare. Mi pare mia che tu mi si copiare. Tu fai la pazza, su c'è una festa, tagliano l'ansia e si depressa. La gelosia ti fa male alla testa, se c'è coraggio prova dimmelo in faccia. Non mi conosci, tu che ne sai? C'è chi mi segue da Catania a Dubai. Sono me stessa, non cambio mai. Arrivo sempre, magari a mezzo e guai. Anzi a tutti, con i commenti, ma si tacca utile dare inerenti. Scegli tu, la gelosia ti fa male alla testa. Parli di me ma di tu chi ti interessa, e mi commenti che non saccio cantare. Mi pare mia che tu mi si copiare. Tu fai la pazza, su c'è una festa, tagliano l'ansia e si depressa. Scegli tu, la gelosia ti fa male alla testa, se c'è coraggio prova dimmelo in faccia. Tu fai la pazza, su c'è una festa, tagliano l'ansia e si depressa. Scegli tu, la gelosia ti fa male alla testa, se c'è coraggio prova dimmelo in faccia. Tagliano l'ansia e si depressa. La gelosia ti fa male alla testa, se c'è coraggio prova dimmelo in faccia. Grazie. Catania Dubai. Grazie. Tony voleva il 5 perché hai cantato una realtà. Da Catania a Dubai seguita, ma la gelosia è una brutta bestia. Maci. Ah. E quanti ce ne sono segnalatori? Beh. Che profili falsi?
commenti su come. Questo c'è sempre stato, Tony. Tu che sei nel campo della questo musica sì. da tanti anni, quanta La gelosia. media è una brutta bestia. Madonna mia. Sì, c'è chi vive, ragazzi, c'è chi vive di questo solo per fare un po', come dire, tutti quegli inciuci e creare un po' di sguidi nella vita altrui, insomma, per cercare di fare chissà che cosa. È una brutta cosa, invece ognuno dovrebbe pensare a se stesso, alle proprie cose, No, giusto? la gente non pensa a se stessa. No, No, Francesca, no. completamente. però diciamo che comunque questo brano ci cade a pennello, quindi ragazzi già online Infatti gliel'ho dedicata. a tutti. Certo. Quanti duetti stanno facendo con questo suono riprodotto? Sì, questa sì. Perché credo che in tanti, no? La vanno a dedicare a qualcuno. Sì. Magari non dicendo Sì, specificatamente sì. a chi, però insomma è un suono perfetto. È una sottintesa. Ecco, non diciamo a chi, giusto? Va bene. Se Giucoppo, cosa senti? Scingirendi, mi riusi come serpenti. Questo è l'altro brano precedente, Fuori Cucchi. Che lo canteremo pure più tardi. Certo. Però ricordiamo che in anteprima ci sarà un'altra bella novità. Certo. Tony, Certo. mi piace, Che ne dici? Vediamo, se- dillo tu, Tony. Certo. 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 sei più allungato. Certo. Ecco, dai. Però devi essere più convinto. Certo. Ragazzi, lezione number one di come dire certo. Certo. Eccolo, momento foto, raga, alziamoci all'impiedi prima che poi lo dimentichiamo, e voglio ricordare che sempre la foto la trovate nei nostri vari profili. 1, 2, 3. Cioè, vedere la faccia di Sonny, non gli piace, rifalla, non c'è più. No, perché l'avevo visto che era un po' ambiguo. 1, 2, 3, ok. Raga, aspettate perché è lui che ha bisogno del suo tempo. 1, 2, 3. Ti è piaciuta stavolta? Senza pubblicare Va bene, dopo il momento foto direi di andare a cantare nuovamente con il nostro. Senti, ma visto che sei tornato, sei tornato ufficialmente a cantare, stai già pensando a qualche evento da organizzare? L'evento pure lo dici 5 anni fa, come fare a Paladenta. Aspetta, A Paladenta, a Mr. Bianco. 5 anni fa, semplicemente 5 anni addietro, c'era, aspetta, diciamolo al microfono, Tony, c'era in previsione un evento che dovevamo, Tony stava organizzando a Mister Bianco, e poi per E mi fece una pezzare solo i soldi. Sai i soldini? Questo ci va bene. Ancora io ti lascio affettato. Meno male che. Da 5 anni addietro, quindi ragazzi. E ora dici si può fare. Ecco, detto fatto, ci sarà allora in previsione quel famoso evento di 5 anni addietro, lo faremo dal 1900, che anno era? Il 2019? 2019 sarà posticipato al 2024, però arriva, non è arriva. Meglio tardi che mai. Esatto. Ora cosa cantiamo? La prossima canzone che. Sceglie Sonny? Sonny, a dove stai? Lui? Parlato sull'amore, sai? Che ne dici? Ah, La facciamo una bellissima ascoltare? canzone, sempre scritto da Rocco Gitano, Andiamo qua. Lo salutiamo, mi ricordo che aveva anche chiamato. Lo salutiamo a Rocco. Guarda che stocchi siede, sente ste mani fredde, corre, ti cura presso, ti chiama pure a notte, un cellulare c'ha poco su fatte tre su WhatsApp e te, e mi scrive che amore per me non ti lascerò mai. Per me dosi l'amore, ma picci di sto cuore, e sì mi manca l'amore, soltanto per mezz'ora, se sto insieme a te, non ho dolore, però lontano da te, sei primo cuore, è come musica cardale, sei proprio originale, io non so più normale, tuo fisico bestiale, se sto insieme a te,
non ho dolore, però lontana da te, sempre il mio cuore. Sente sto cuore, ma come cuore amore, pensi, solo a te pensi, giuro, io tengo a te in da capo, un cellulare c'ha poco su fatte tre su WhatsApp e te, e mi scrive che amore per me non ti lascerò mai. Per me dosi l'amore, ma piccini sto cuore, e sì mi manca l'amore, soltanto per mezz'ora, se sto insieme a te, non ho dolore, però lontana da te, sei il mio cuore, è come musica cantata, sei proprio originale, io non so più normale, tuo fisico bestiale, se sto insieme a te, non ho dolore, però lontana da te, sempre il mio cuore. Ma sì, mi manca l'amore, soltanto per mezz'ora, se sto insieme a te, non ho dolore, però lontana da te, sempre il mio cuore. Bravo, Bravo il nostro Tony. Grazie. Il genere di Tony Rapisarda è bello allegro, come piace a noi. E poi tra l'altro questa è anche l'ultima puntata del 2023, ragazzi. Saremo insieme a chiudere l'anno delle puntate è televisive. un onore. Esatto. Ma Sì. non ora raccordare. Non così, così comincia sta Santo! L'amico mio Santo! Lo Un abbraccio salutiamo. Santo, ti voglio bene. Grazie Santo. Salutiamo anche tutti gli amici che sono Lo collegati. posso fare un certo, saluto? certo. Voglio salutare il mio fonico Marcello Rapisarda. Lo salutiamo a Marcello. Certo, senza di lui le mie serate sarebbero niente. Che socio, Lo salutiamo a Marcello. Lui È mio cugino, è mio cugino. Lui è un fonico doc. Vero, è verissimo, lo salutiamo anche perché insomma Marcia è anche una parte integrante di Bella e quando lavoriamo insieme è sempre tutto perfetto, anzi come dice lui alla grande, quindi lo salutiamo alla grande, lui dice sempre così. E salutiamo tutti coloro che in questo momento ci stanno seguendo anche sui vari social, chi ci segue su Facebook, chi ci segue su TikTok di Bella, c'è anche il tuo TikTok attivo, solo TikTok con 2? Scetto follow e vi saluto, amici di suoi amici vi saluto, Scetto che vi saluto. Esatto, chi saluta Sonny? Concetto Cardì, salutiamo Concetto. Ciao Concetto Cardì, Concetto, un bello bacione pezzo. grande. Concetto è un altro manager che anche lui ha organizzato tanti eventi e tante serate, quindi lo salutiamo. Lo saluto. Sì, molto bravo lui. Ciao Concetto, un abbraccio. Un bacione grande. A tutti comunque gli amici, ragazzi, perdonateci, io in questo momento non ho il telefono davanti, però vi salutiamo a tutti. Allora, che ne dici se prima hai menzionato un altro brano che hai realizzato? Sì, Fuori Cucchi. Ecco, che direi Fuori cucchi non si dico sappi mia, cu cambia invidia, amori solo di gelosia. la farei sentire. Andiamo con Fuori i Cucchi, che è una cosa che dovrebbe sempre esserci. C'è chi sorride, chi poi ti abbraccia, c'è chi finge e c'è chi daieta. Fa
Marcello. Chi mi saluta? Marcello. Buonasera. Lo Un bacio salutiamo. al mio fonico. Ciao Marcello, cugino bacio ti a- saluto, un bacio. A lui, a Vale, a Mattia. E a lui e tutta la famiglia un bacio al piccolino Leonardo Santiago, Morci, bello ce lui. ne sciu. È nato. Regalo da mettere sotto l'albero di Natale, come dire. Sì. Perché è arrivato proprio qualche giorno Augurissimi prima. alla famiglia Rapisarda. Tutto al completo. Che poi, stavo dicendo, anche il video è molto carino. Chi ha avuto l'idea del video? Fuori i cucchi. Neovivo. Lo salutiamo anche Certo, noi. salutiamo Carmelo della Neovivo. Un bacio Carmelo. Salutiamo tutto lo staff. Lui inventa sempre nei miei video. No, bello. Si può sbizzarrire completamente. Quindi no, perché stavo guardando ed era molto bello tutti questi cornicchi. Fuori i cucchi, che è una cosa che tutti quanti la ripetiamo, anche questa. Ma io sai che devi dire che stasera proprio mi stai divertendo. Ma certo, bisogna proprio mi sto stare... Ma ci vuole allegria. Cioè tu ti viro puntati motti. Viro puntati camotti. Motti. Bisogna stare sempre Allegria. Dovete fare ballare. Dovete ballare e far ballare e Certo. soprattutto far venire il sorriso a chi guarda e chi ha bisogno proprio di sorridere in questo sì. periodo, che tra l'altro è un periodo un po' particolare, quindi cerchiamo sempre Strappare un sorriso è la cosa più bella. al contrario di quando ci si mette lì a cercare di pungere. No, io guarda, io faccio le live 2 volte al giorno, Sì. pranzo e cena. E a ieri sera mi sono unita a cuccare lui, eravamo 1100 in live e non si voleva unire a cuccare. Perché vuol dire che fai star bene, anzi fate star bene. Quindi succede questo, quando si fa star bene succede che le persone ti E a vogliono me fa bene e non ti piacere vogliono che a lasciare me non sola. strappo un sorriso. Brava. Alla gente che è in ospedale, bambini che stanno male, perché mi seguono anche i bambini. E quella è la cosa più bella. Quella è la cosa più importante. Sì. Non c'è Sì. niente di male a fare queste cose belle. Queste Ah sono no, le che i cose... cucchi dei taramilla fuori, cucchi non si dico sappimia. Di sottofondo, ora quando si fanno le live si mette di sottofondo questa. Tu hai mai che pensato invidia. di fare un brano del genere, Tony? No. Chissà però se prima o poi arriva. Anche perché, dimmi. Purtroppo ognuno col suo genere. Vero. Tony è un tipo molto romantico. Sì, ho visto Lo possiamo che dire. i brani sono molto... Molto romantici, ritmati, ma con le paroline giuste. Che Però fanno... sai, ci sono brani romantici noiosi. Chi Sì. sti fanno a ballare? No, Tony è allegro. Belli, mi piacciono. Tony è allegro. Mi Io sono piacciono. allegrone, ma- Qual era la canzone che noi cantavamo sempre prima che tu partissi? Ce n'era una che cantavamo sempre. Un'avventura. A parte Quando una... io ti ho incontrata. C'era anche e sta- qualcosa con la bambolina in mezzo. Bambina no, anche Bambina no era Bambina no, lui c'aveva un brano che io lo cantavo sempre, che si intitola Bambina, se ci arriviamo stasera la facciamo, va bene? Questa canzone la cantavamo e la ballavamo sempre in tutte le serate con Tony Rapisarda. Quante volte, Tony? Tantissime. Ora ne cantiamo un'altra. Quale facciamo Ora ascoltare? facciamo, non lo so. Sempre il nostro Sonny. ci Sonny, vai. Ca- Catania e Napoli. sempre ritmata. È giusto anche proporre. Un duetto. Un proprio napoletano. Catania e Napoli sono solo con stesso sangue in te vede. Catania e Napoli si catena sta passione per canzone. E quando lacrime tutto sono una gnagno di questi figli. E mo cantammola sta canzone per sti figli sfortunati. Per finire strane Napoli si sente cantare Tutte canzoni belle scritte per sta città. e sempre innamorati di queste belle canzoni Carmelo Solomì, la crema napolitana. che con il più canale siamo tutti do sud. E che si due Sicilie sono più belle del mondo. Per finire strane Napoli si sente cantare Tutte canzoni belle scritte per sta città. Catania e Napoli se non fuori scrivere caccia fuori sta.
Catania e Napoli, poverilla ma sono ricca rinto cuore. E quando lacrime, tutto sono da ognuno di questi figli. E mo cantamela, sta canzone per questi figli sfortunati. Per dire storie d'amore si sente cantare, tutte canzoni belle scritte per sta città. E sempre innamorati di queste belle canzoni, Carmelo Solomì, la crema napolitana. Che con i più canali siamo tutti do sud, e che si da Sicilia sono più bello del mondo. Per dire storie d'amore si sente cantare, tutte canzoni belle scritte per sta città. Tutte canzoni belle scritte per sta città. E sempre innamorati di queste belle canzoni, Carmelo Solomì, la crema napolitana. Che con i più canali siamo tutti do sud, e che si da Sicilia sono più bello del mondo. Per dire storie d'amore si sente cantare, tutte canzoni belle scritte per sta città. Queste due terre che sono un po' come due sorelle, no? Mi ricordo quando abbiamo presentata, quando sei venuto qui, questa canzone. Sì. Se non sbaglio lui è Rocco, giusto? No. No, quello non ero, quello è Enzo. Enzo Davis. Enzo, che salutiamo anche lui. Questa la registraste dove? Sempre a Napoli. Sempre a Napoli. Quindi insomma quest'unione è anche bello vedere come si uniscono, in questo caso un cantante siciliano e un cantante napoletano, insieme nella musica, con questo brano che appunto si intitola Catania Napoli. Questo quanto tempo fa è uscito? Un annetto ce l'ha? Sì, 2 anni. Quindi insomma ha spento già 2 candeline. Allora a questo punto direi, ragazzi, avete qualche salutino da fare? Se avete salutini da fare nel frattempo durante la puntata fateli, perché ogni volta alla fine è sempre troppo No, io saluto in generale tutti gli amici, tutti i miei follower. Ecco, stasera a che ora ci sarà la diretta? Sono qua, già siamo in diretta? Sì, lo so che già siamo in diretta, li salutiamo perché prima li Certo. abbiamo salutati, però io la chiacchierata? La chiacchierata Ci quando sarà. mi ritiro, certo. ci sarà. Stasera si cucina o no? Già abbiamo mangiato. Ricetta super veloce, canne di cavallo. Quella bella, questa è bella. Senti, ma tu a Napoli senza la carne di cavallo come facevi? A proposito. Arrivo che non mangio. Ah? Non mangio quando E appunto, lì zero, se dicevi carne di... No, signore. tu non ne mangi, no? No, non mangio nei napoletani. Non ne mangiano loro. Lui è catanese doc, chi è che non Neanche ne- a tu la Palermo ne mangiano. No, loro a Palermo hanno una cosa che noi qui non mangiamo, che è il panino cameusa. Sì. Che io ho assaggiato, devo essere Anch'io. sincera, io sono una che assaggia, mi piace tanto assaggiare, però voglio dire, a Napoli tutto questo tempo senza carne di cavallo, vabbè. Allora, la facciamo sentire la canzone nuova in anteprima o ancora Sì, no? sì. Che ancora questa, aspettiamo ancora un po'? Aspettiamo un altro po'. Aspettiamo un altro Ok. po', allora. Facciamo prima un altro brano? Sì. Facciamo cantare... Tony, vuoi fare un altro brano Sì, tu? sì. Cosa vuoi fare ascoltare? Sonno usate, qual è? Ah, bello. Quest'altra è un'altra canzone bellissima. L'amore che... Mettiamo questi. Ascoltate. Questa non la mettiamo. Andiamo. Tu sei la mia metà, tu sei l'amore che io vorrei, io ti vorrei tutta la vita, a nessuno come te. Tu sei il mio sorriso,
stata perché vorresti, ma ti terrei con me per certi versi. Litighiamo, va bene, ci sta, ma non andare via, resta qua. Tu mi ami, non andare via, ti vedo amore, rimani con me. Tu sei speciale, amore mio, sei solo tu, sta vita mia. Non ti posso cancellare, questo è vero. Se ti cancello dal cuore resta il pensiero. Ti brillano anche gli occhi e forse capisci. Ti darei anche il cuore, ancora ti stupisci. Sai quante volte ho pregato per te, nemmeno immagini e chiederti perché. Non dirmi che piangi anche quando non è vero. Come la pioggia che cade sotto il viso, invece rimane in cielo. Tu sei la mia metà, tu sei l'amore che io vorrei, io ti vorrei tutta la vita, a nessuno come te. Tu sei il mio sorriso, tu sei un mondo che dentro me, nessuno più ti può cancellare, e nessuno non sente te. Tu mi ami, non andare via, ti prego amore, rimani con me. Tu sei speciale, amore mio, sei solo tu, sta vita mia. Ho lottato fino in fondo per restare con te, morire davvero senza chiedermi perché. Sembri così triste ma un motivo c'è, non sto insopito quando stai con me. La tua vita non è stata perché vorresti, ma ti terrei con me per certi versi. Litighiamo, va bene, ci sta, ma non andare via, resta qua. Grazie. E non andare via, va, resta qua. Resta qua. Ancora non andare via, è troppo presto. Ancora abbiamo 20 minuti da trascorrere insieme. C'è una zanzara, ragazzi, sì, in pieno inverno, che mi ha morso la coscia. No, io ho la casa piena. Allora, non so- in scena questi zanzari. Ma scusami, di solito non sono nel periodo di sono i umidità. zanzare killer. Cioè, ma non è normale. Non si ne può più. Io il mese di agosto una zanzara a casa non l'avevo. A dicembre Tutti sì. ora a dicembre. A dicembre sì. Magari È di vero. Spasano. Il tempo ha fatto andare tutti fuori di testa. Questa canzone a te ti piace tanto, vero? Si vede. Perché qual è la tua canzone tra tutte quelle che hai fatto, quella che più ti piace? Ce n'è una che ami in particolar modo rispetto a qualcuno? Aspetta, al microfono che così lo diciamo a Per tutti. me sono tutti uguali. Non ce n'è una No, che non ce n'è. preferisci quando No, sali no. sul palco, cantarla, salire? Ora vedi, un pochettino di questa canzone l'ultima che... Quella nuova? Quella che ci sono nuova, sì, un pochettino sì, perché la canto sempre. E allora forse sta prendendo il primato. Sì, sì, questo Ragazzi, sì. cercatela su YouTube e condividetela, mi raccomando. Ancora un mesetto di vita, ricordiamo come si intitola? Chi stasera? Chi stasera? Chi stasera resta insieme a te perché sei magica. Tutte stelle già rubate perché sei fantastica. E a noi ci piace, bravo il nostro Tony della Bisarda. Bravo. In attesa delle novità, perché come abbiamo detto a inizio puntata ci sarà una bella novità. C'è una bella novità, sì. Ma sarà il prossimo brano che uscirà questo oppure arriverà nel no, corso del questo ci vuole un pochettino tempo. Ok, quindi non sarà il Allora, pro. come praticamente stiamo facendo tutta musica del vivo. Tutta live? Tutta live del Quindi vivo, con le tutto, chitarre, tutto, con le tutto, tastiere, tutto, bello. tutto. Ritornare alle origini, quindi non più attraverso un PC, attraverso un computer. Bravo, questa è una bellissima scelta. Fare la musica per come è nata, ovvero proprio con gli strumenti. Grazie a Filippo Gitano, Che salutiamo anche lui. Comunque tu ora registri in Sicilia, giusto? O ritornerai sempre a Napoli a registrare? Sempre a Napoli. Quindi tu comunque a Napoli ritornerai per fare la tua musica. Sì, non Hai parare notato, qua. hai notato differenza? Sì, Tanta. tanta differenza. Ti trovi meglio lì? Sì, perché dai, una cosa se non fa... Diciamo che per i tuoi canoni, per il tuo modo di essere, preferisci registrare A Napoli, sì. A Napoli. Bene, ognuno ovviamente ha le proprie richieste, i propri modi, le proprie scelte. Direi che ci sta, perché ognuno cura la musica per come vuole. Adesso la nuova canzone la possiamo presentare a questo punto? Sì. Oppure ne facciamo un'altra? Ci siamo pronti? La possiamo presentare? Sì. Allora, canzone che, come ha detto Francia, ancora non è uscita. Non è uscita e ancora non ho messo neanche l'anteprima su TikTok. Quindi amici di TikTok, ancora chi sta non l'ha sentito?
stai facendo Ancora non l'avete sentita voi? È un regalo che ti È sta un regalo che vi sto facendo. L'ho presa oggi pomeriggio. Ah, quindi proprio appena sfornata. Sì, appena mi hanno telefonato, dice te la puoi venire a prendere, la canzone è completa. Bellissima stasera. Stasera il canto? tormentone. Come si intitola? Femminuccia? Femminedda o masculiddo? In siciliano femminedda o masculiddo? Ecco, quindi è una canzone. Vediamo che sarà- questo punto interrogativo chi nasce, ma non è quello mio, Non è quello mio, non rumani, non cominciati nei live. Francesca, ma chi sei in gravidanza? Ma chi sei incinta? Fuori cucchi, non si di cosa. Vai, che la vogliamo sentire subito. Ormai passano i primi 4 mesi e ora finalmente si capisce. Si sta arrivando bello masculino oppure femminetta come mamma. Un anno che sicuro reso fatti di chi conosce sti proverbi antichi e dice quando la panza ne esce tunna e mascolo ci può mettere la firma. Se femminetta come ci riceve un anno, se invece il mascolo chiamiamo come marito, tutti presenti sull'amici che parenti, di sta notizia siamo tutti assai contenti. Se femminetta pazzucci come pazza, se invece il mascolo si prende tutta corazza. Su è femminetta mascolino l'importante, casucchi ne salute e campo ne cent'anni. Pronti manca picca e tutti siamo sotto agitazioni. A mamma lo faccio su sotto tensioni, non può trattenere le emozioni. A zia è pronta rabbia a bottiglia, in festeggiare insieme la famiglia. Un zio fa discussioni che cucini, so che uno piccolo a vattiare. Se femminetta come ci riceve un anno, se mascolino si sopporta poi curito. La mamma cancio faccio invece emozionato, o può capire solo quel che ci ha passato. Se femminetta sarà tanta contentezza, se invece il mascolo sta gioia sarà stessa. Anzi con anno ancora fa una discussione, non già finiscono di fare confusione. Tarantella. Ma è bellissima, troppo carina, mi piace anche perché riporta anche i detti antichi che stanno venendo dimenticati, quando si diceva se la panzettunna mascolo è, e poi non è che è sempre compacia, però è bella questa cosa perché si ritorna ai termini è vero, i nonni che volevano il nipote maschio. Tu da nonno vuoi nipote maschio o femmina? Ma io già non Lo so, ma tu cosa avevi? Che preferenza avevi? Ma per me è uguale. Allora, Cos'hai tu? maschio, Tutti maschi, tutti femmini, maschi e femmine? Allora, 4 maschi e 3 femmine. Oh, c'avevo un misto. Lo sai perché? Perché all'epoca, in passato, c'era questa cosa. Un mascolo, capivi il nome del nonno e soprattutto che si porta avanti il cognome, no? Una volta c'era tutta questa cosa. Ora non si usa più. No, ora no. Però è bello ricordare anche con queste canzoni siciliane, andare a ricordare anche i detti antichi. Sono delle cose belle perché comunque è vero, i detti antichi non si sbagliano mai. Se ci pensate, è vero. Penso di sì. I detti antichi.
No, io ho mia nonna che me li dice ogni volta sono sempre giusti, sempre. Ah, poi quando dici che non chiede la meraviglia da piglia, niente, chiedo io giustissima. La meraviglia va piglia. Brava, è vero. Poi ne sapete qualcun altro, ragazzi? Facciamo un po' così, Quincia metti fuori caccia. Quincia metti fuori caccia. Brava, sì. Tony, tu No, ma io non ne detti saccio. antichi. C'è mia nonna che me ne dice uno che mercoledì intra settimana fora, nel senso che quando già arriva a mercoledì la settimana già è quasi finita, e quindi io faccio ma è iniziato ora, non me lo dire più e basta, che il tempo passa troppo veloce. Comunque viva i detti antichi e viva la musica, la bella musica, sempre quando fa sorridere. Tony, perché qui corriamo, perché ci mancano gli ultimi 12 minuti, quindi corriamo. Facciamo un altro brano. Cosa ci canti, cosa ci fai ascoltare? Ecco, quella di cui abbiamo parlato Sì, prima. ma questa ne sono già vecchia, no? Bella, ritorniamo indietro di qualche anno, di più di qualche anno, Di più. di più, 10 anni. all'incirca. Quando io ti ho incontrato, è stato rinda che sto bar, mi beviamo caffè. Tu sei tutto a tavolino, tagliamo calmare, per favore non te, Poi mi sono avvicinato, tu la donna dei miei sogni, mi piacevi davvero, Una scusa un po' banale, io ti chiesi di uscire e finimmo in hotel. Oggi siamo passati, stavo caduto, in diva siamo fatta, ancora più respira, mo ti scioglie i capelli, tu mi faccio pazzare, e mi dici su dai, non te prema, ogni primo istante, con te non c'è, quella nella che dici, non scusa tanti, come guardi negli occhi, e mi dici così, non so proprio perché. A guardare tavolino, ma ripenso te, non so proprio a cosa fare, se devo dire a calmare, se lo posso vedere. Già mi batti forte il cuore, solo con pensieri che potesse tornare. Ma chissà ma dove addossare, forse già ti sei scordata quella stanza da terra. Oggi siamo passati, stavo caduto, in diva siamo fatta, ancora più respira, mo ti scioglie i capelli, tu mi faccio pazzare, e mi dici su dai, non te prema, ogni primo istante, so te non c'è, quella nella che dici, tu scusa tanti, come guardi negli occhi e mi dici così, non so proprio perché. Ogni primo istante so te non c'è, quella nella che dici, tu scusa tanti, come guardi negli occhi e mi dici così, non so proprio perché. Un'avventura. Un'avventura, questa la ricordo molto bene, Tony. Insieme a Bambina Noa la cantavamo e la ricantavamo. Sempre nelle zone di Mister Bianco abbiamo fatto le serate insieme. C'è stato un evento in piazza, non mi dico se non mi sbaglio, che la vuoi riproporre se ci abbiamo tempo? Avevamo tempo. Veloce, Francesca, subito. Veloce, certo. Dopo abbiamo un altro brano con Francesca che ce lo stiamo conservando per... Prego.
e ce lo stiamo conservando per la fine perché qua in attesa di Capodanno vogliamo capire qualche cosa. Andiamo con Bambina No, provaste. dai. Come ti parli sempre di me, come sei strano, volessi sapere, so dire mollagato fa non mi va, il tuo pochissimo mi fa dannare, mi sono scocciata a dedicarti i miei sogni, come te voglio e me si importante, mi tratti male sto morendo perché per te non so più niente, più niente. Bambina no, non mi fa morire, bambina no, non mi fa soffrire, tu dici sempre che sei pazza di me, e mo mi dici ma che sei al cane, bambina no, non mi fa dannare, bambina no, non mi innamorate, tu sei padrone di sta vita mia, io senti di pace sì una pazzia. Una dedicata per te, il tuo futuro volesse con me, mi tratti male sto morendo perché per te non c'è più niente, più niente. Bambina no, non mi fa morire, bambina no, non mi fa soffrire, tu dici sempre che sei pazza di me, e mo mi dici ma che sei al cane, bambina no, non mi fa dannare, bambina no, non mi innamorate, tu sei padrone di sta vita mia, io senti di pace sì una pazzia, bambina no, perché l'amore è solo una bugia, e mi rimane solo una fantasia. Bambina no, non mi innamorate, tu sei padrone di sta vita mia, io senti di pace sì una pazzia, bambina no, perché l'amore è solo una bugia, e mi rimane solo una fantasia. Bambina no, quest'altro brano bellissimo che ci siamo arrivati a rifarlo. Dopo concluderemo con l'ultimo brano perché adesso con Franci manca il brano. Mo, c'è chi si mangia stasera. Voglio sapere una cosa si mangia per Natale e cosa si mangia per Capodanno? No, io per Natale mangiai la sera le scacciate. Brava la pure. pasta a forno l'indomani di mio marito. Mio marito fece una pasta a forno. Vero? No, forno che patate, cioè o forno squarata, mi sa. No, ha fatto pasta a forno, bellissimo. Tu non gli hai dato nemmeno un aiutino? No. Ha fatto No, tutto tutto lui? santo ha fatto, Ma l'ho vedi, visto no. io. Ma vedi tu che è bravo. Poi sa cantano. E se io diceva che l'ha vista fatto io, già c'era lui che diceva È normale che l'ha fatto santo. No. Poi ha fatto poppettoni, ma... Quelli col miccio? Che te comiccio. Ma ascolta, ma tu picchiare mi fai vedere no TikTok?
Perché mi minaccia. Ma come, santo? Sì, l'affare a là non ne faccio, chi sta in una minaccia? Ah, E a Santuzzo. Capodanno cosa si mangia? Per Capodanno ancora non c'è niente in programma, perché siamo quelli dell'ultimo minuto. Come tutti quanti, penso che siamo tutti così. E allora la facciamo cantare il gallo? Certo, facciamo suonare il gallo. Vai che canta. La sveglia suona presto la mattina, a mattinata, e faccio sale e scendi di sta casa. I vigili ti ascoltano sempre scupa, stiro e lava. E come vi si gira? Ci penso io, cuccia a pensare. Ma poi arriva sempre mio marito e la domanda sembra stessa. Certo! Chi si mangia, così belli, così buoni. Chi si mangia, così veloci. E quando para, moto da stare moto. Ma finalmente arriva la sera e dopo una giornata sogno stanca. Ora non voglio sentire più niente. A studio ci rivedo e mi rilasso. Ma proprio su più bello arriva lui. E la domanda sembra stessa. Certo! Chi si mangia, così belli, così buoni. Chi si mangia, così veloci. E tu da stare moto. Chi si mangia, così belli, così buoni. Chi si mangia, così veloci. Brava la nostra Franci! Chi si Questo mangia? è il cavallo di battaglia delle mie canzoni. È vero, e lo dobbiamo dire che ogni volta anche che facciamo le serate, gli eventi, la Niente. cantano tutti. Tutti. Ormai la sanno tutti questa. Scusate, il mio telefono suona che mi devo prendere la pillola, suona la sveglia. Aspetta. Ecco. Le cose, il bello della diretta, perché altrimenti sono tutto il tempo. La conoscono Ma tutti, c'era- venite qua, mettiamoci come è lì in piedi. successo? Dicevo, abbiamo un'altra canzone, altre due? Veloce, Tony, la facciamo? Dai, sì. Dai, forza, com'è successo? E poi dopo Come è successo c'è? ce l'abbiamo, vai, e dopo facciamo i saluti, dai, facciamola veloce e dopo andiamo con gli auguri di buon anno e tutto il resto. Sono un uomo per bene, tutte cose e famiglia. Voglio bene a mia moglie, i mariti che figli. Da mio primo piano, tengo una casarella, che ci sta una signora, mamma mia com'è bella. Com'è bella. Dalle cose va contra. Quando sento che si sta da penna forte, ma come è successo, come è capitato, solo uno sguardo che mi ha accompagnato. Quando sto in sole è tutta provocante, quando sta mia moglie fa indifferente.
fumo per me, ma non è colpa mia, ho le mie debolezze, sono un uomo pure io. Quando mi sente cantare, scende con una voce sensuale e dice: Tony, me la dedichi una canzone? ma come è successo, come è capitato, solo con uno sguardo che mi ha accompagnato. Quando sto in sole è tutta provocante, quando sta mia moglie fa indifferente, tutto soffitto posti da gente cammina, pare che si scoglia. Ma come è successo, come è capitato, che buttino in capo a te mi ha accompagnato. Davi, Davi. Davi, Davi. Tutto soffitto posti tanta gente cammina, pare che si scoglia. Ma come è successo, come è capitato, che buttino in capo a te mi ha accompagnato. Davi, Davi. Ma quando sei bella, ma parecchia la capo fuori. E dai, ci vediamo. E questo era come è successo. Com'è successo? Il nostro Tony e la nostra Francesca. Allora, noi adesso mi sa proprio che siamo arrivati al termine. Possiamo fare i saluti? Certo, potete fare Allora tutto io quello volevo che fare volete. un saluto speciale. Io so che Bella Radio è seguita da tanti detenuti e li voglio salutare a tutti, soprattutto a mio figlio con un grande bacio che sicuramente in qualche modo mi starà seguendo. Mio socio. Salutiamo tutti. Un bacio. Un bacio grande. Questa è anche l'ultima puntata serale del 2023. Speriamo che tutte le puntate serali vi hanno rallegrato, vi hanno tenuto compagnia. Siamo pronti a chiudere con questa puntata del 2023, ma pronti per aprire un 2024 pieno e ricco. Quindi se volete fare un augurio speciale di buon anno, ragazzi. Auguri a tutti gli ammalati, i carcerati, auguri alle famiglie che stanno soffrendo dietro a tutte queste persone in ospedali e di tutte queste persone in carcere. Vi auguro il meglio della vita, perché le sofferenze non solo di chi li porta ma anche di chi li segue. Vi mando un bacio a tutti e buone feste a tutti. Io mi associo con Francesca, un bacio a tutti e grazie di tutto Francesca. Grazie a te per essere io qua stasera, perché sono grazie Francesca. a Tony che sono io qua stasera. Sono ospite preoccupare. sua. Verissimo. Con tanto piacere, veramente. Grazie. Noi ricordiamo che la replica sarà venerdì sera alle ore 21, quindi non ve la perdete. E come sempre da domani la puntata la potete trovare anche sul nostro canale YouTube. Ringraziamo tutti i belli di Bella che ci hanno tenuto compagnia e concludiamo con l'ultimo brano di Tony. Quale? Dolce più grande. Grazie a tutti, buona serata e Una buona buona serata. puntata. La moglie t'amero, schiave s'amore tu, che sti capricci tu, che sai mi fanno capire. Ah, sta morendo, non è partendo mo, sono pronto a morire, solo per te. Sta morendo delle gatto da lui, come mare se ne voglia ma ci porta via. Come è bello quando stai vicino a me, che è importante che sai tutto il mondo. Sto bene con te stelle insieme correva per te, quando amore in cuore voglio solo a te. Sto di belli parlano e mi dicono amo te. Non c'è più che mai, stiamo llegando dai,
ed io pazzo di te. Rimmi già così, sorridi in braccio a me, sono pronto a morire solo per te. St'amore nato delle gatto da lui, come mare se ne voglia ma ci porta via.